Dono nostromo che sei in mare, venga la tua pesca, sia fatta la tua mangiata, come in mare così in terra, dacci oggi la tua carne quotidiana e rimetti a noi il nostro fosforo, come noi ti mettiamo sale e olio, e non aumentare la nostra tentazione, ma liberati dal mare.